Devi scegliere. Giulio Cesare. Elisabetta II. Kubrick. Che Guevara. Madre Teresa. Che re vuoi essere? Vabbè, e dove? Devi stare zitto perché sennò posso pure sbagliare. Ma perché mi sbagliano? Sì, uno una volta era sordo e ho fatto diventare cieco e paralizzato. Ma che cazzo stai a scemo? Se stai zitto? E vado a comprare, perdiamo i danni.